Ogni epoca ha la sua lotta e ognuno deve combattere per averne ragione. Ogni nuovo falso risveglio mi riporta a vedere ogni cosa come in un sogno precedente. Ogni giorno dubito di essere davvero sveglio, di essere fuori dal sogno. Siamo lontani, il principe di Corinto. Nessuno sa se tornerà presto o mai. Signori e signore, benvenuti. Prendete posto grazie al mio popolo più giovane. Cerchiamo di essere comprensivi e partecipi di tante difficoltà. Figlio mio, fammi sentire la pronta. Allora salgo e tipo vieni fuori! Qua c'è tua madre! Qui! Ci siamo noi! Dove siamo noi? Non puoi continuare a perdere giorni, tu giorni senza fare nulla della tua vita. La vita è una sola e sola rimane. Vieni, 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 vieni a arrivare e va a notare. Vieni, vieni, vieni a arrivare e va a non perdere. Vieni, vieni, vieni! Vieni! È solo una grande orgia! Un leccarsi gli uccelli come le ferite! un rimandare ancora, un attendere al crescere, all'età adulta, alle responsabilità di un moderno futuro. Altri hanno già fatto l'amore con vostra madre e con vostro padre e voi non ne siete che la conseguenza. Grazie.